Che cavolo stai facendo? Che cavolo stai facendo? Guarda, guarda che è un'atattica, allora... Tu che sto facendo? No, no, lo sai affatto! È lui! È lui che te ne attaccavi! Non è nessuno! È mio! Se lo danni a corda a distanza, quello ti ammazza! Non puoi rimanere lì a farti spaccare la testa, lo capisci? Non tanto! Non devi spaccare energie! Sei tu il campione! Non cercare di buttarlo giù solo con la potenza! Usa il cervello! Cerca di demolirlo e poi è nostro! Sì, sì! Lo so che cosa faccio, lo so cosa che faccio! Non mi frega niente se lo sai! Distruggilo! Gli occhi della tigre! Hai capito? Devo... Va, staccagli la testa! È solo un uomo, Rob! È solo un uomo, capito? E tu devi essere più uomo di lui! Gli occhi della tigre! Gli occhi della tigre! Muoviti sulle tutte! Colpisci e smostrati! È cominciato il terzo ramo! È il mio ramo! È il mio ramo! Inizio è il momento del precedente! Questa volta ti faccio fuori! Ti ammazzo! Sei mio! Sei mio! Ti ammazzo! Ti ammazzo! Ti ammazzo! Grazie di nuovo all'oclittiva con la serie di testi al trapo! Capri inc ongoinga! A poi i resisti! Si costringe l'occhi all'angolo! Non parte la con la serie di cuore! Qua stira l'angolo fessi! Vieni! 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 Rocchi riesce a uscire l'angolo ma quando lo racconde il codumbo di avanti all'occorpo! Vieni, continua! It's forza! Continua, continua! Allora, vieni! Ad ora, io sono rituati! Ada, oggi! Forza, si fa a mattare No, no, non si fa a mattare, si sta arrabbiando Coraggio, forza, ci sta guardando tutto il mondo Dai, mettimelo a caos Mettimelo a caos, dai, sei già stanco Forza, dai, mettimelo a caos Nooo Esci dalle gonde Roghi Copriti, forza, copriti Così Mia madre me ne dava più forte, avanti Dai col pisci, sulla faccia, dai, sulla faccia Dai, non fa più tanto male, eh, dai Finissilo, caratteristico, finissilo Non sei risu, non sei risu Roghi E ora, ho chi fa a sottotato Ancora una grande riserva di energie Una serie di colpi L'automaco solleva da Clabber da terra E che arrivi i costanti E ora si muove una serie a corpi al volto Solo colpi molto potenti Una serie di destri Roghi ha sottotato Clabber È completamente invaliato l'avversario Roghi continua a colpirlo con una serie di colpi E se Clabber è ormai fermo al centro del ring Clabber accena una timida reazione Ma Roghi insiste con il suo destro Adesso spinge Clabber alle corne E lo martella il corpo Ancora, ancora, ancora È scadenato Una serie infanzionale Ancora Corri al volto Clabber si difende con difficoltà Accedendo al limpeto di rocchi Corri, forza, forza Corri, forza, forza Clabber, è alto a tempo Il pubblico è letteralmente impazzito Altati in piedi In piedi Sei Sette Otto Nove Nove